A te, a dove vuoi, niente mai lo sai, la fermerà. Se ci vieni contro non fa rumore, lo chiedi amore e non ne dai. Continuiamo a suonare, lavorare, in città non ti abbiamo. Non ho paura, non ho paura, passerà, siamo tutti ma lo siamo su più per un acquarello che scolorirà, che scolorirà. Sopra un foglio di carta lo vedi il sole giallo, che scolorirà. E se piove due segni di pino ti danno un ragno, che scolorirà. Basta fare un bel cerchio, mi devo dire il mondo che scolorirà. E' bellissimo qua, eh? Mi piace tanto.